La ballata di Robert Capa e Zemenguc alla Radicosa, 4 gennaio 1944. Non c'è un giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, senza pisse annanza, qualche volta a dretta, con il coraggio che non si può ripetere, per ripigliargli fattere la guerra e la miglia gioventù accisa in terra. A Santo Pietro saunetta gli soldati, passagli per smugare l'azzariata, frida, acqua, viente, neve, cannonata, non c'è manchetta niente alla nottata. Non c'erano che nessuno si aspettava, agli paesi erano solo ripensati. Vigli appustati, rende agli rotturi, gli tedeschi sparavano con cannone, e chi li ha nasconduto alla uscaglia, con la mitraglia faceva un'accesaglia. Ma la guerra è guerra, e chi li canna disse, abituati a combattere corpo a corpo, chi con la bomba, chi con le cortielli, all'arma bianca tutti gli stancherano. Quando schiaretta la mattina fatta, tra gli uccati in mare 44, tra la furcella e la cannavinella, tra la croce di macchia a Santo Leonardo, se vorrei erano riusciti tanti soldati, e nati tanti raggiù c'è un marrone palato. Gli aveva smicciato dalla casa sia, ci siamo in guccio, con gli cannocchiali. L'estero correndo, piglietta la mantella, gli ha scelto a nanzi con la mano azzata. Ello, friend, si alluccava, e sa donetta che stava a chiamare per la contantezza. «Thank you, thank you, paesà, I'm friend!» E addannucchiata a nanzi con un soldato, gli aveva scelto la mano inzangonata. Un altro soldato faceva a nanzi con la diretta, fotografava e in una parte a rete. Un biello giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, sempre in sannanza, qualche volta a diretta, con un coraggio che non si può ripete, per ripigliargli fattere la guerra e la miglia gioventù accisa in terra. «Good morning, soldato! What's your name? My name is Robert, Robert Capa. I am photographer, and you? I am Domenico, photographer, me too. Mi ha detto che l'anglese e l'italianese ha la buona enzambatia ognuno indese. Gli portette alla casa, e zi Carlina mettette in tavola certe raccutelle, pane, saucicchia, cacio e pure luina, fatta alla vignera e alla cannavina. Che la razza era dire a donna scelta e ancora era capì come facette. «Thank you, my friend!» riceva sempre capa, e se Manguccio, che se mattetta in capa, riapiglià la macanetta sia come a noi agli ungeglie per pazzia, e la rossa riesce a voto che era capa, e tutti e due se facerne una risata. Rappano poco, arravettano soldati, cozzomacchiello inguogliano zangunato, gli aveva traslutato da una calcagna, una scheggia impazzuta alla montagna. Gli facevano assettare i cannelli, gli amorecchierano con quattro pannulli, e a rivierano ricorzano pure le bucce, rendendo la stessa casa di Manguccio. Ripigliate tutte cose, Robert capa, e che potete uscire quella capa, guardate quella scena all'altra sarte, facette con un scatto e un retrato, che ancora vuoi può essere rapparata alla più bella pietà mai ripetata. Le due femmine come due marie guardano tutte due imbaurite bie gli umiere soldati che agli uggeli stanno rappazzando gli operati a Michele. Rie la costa da Manguccio e Miezza, ha detto gli soldati canadesi, e nel canto d'Agostino se tratta, la sigaretta amocca e si racconta. Come, come, ha l'occhietto uno soldato, ci serve un uomo che ci fa la strada, senza pensare a due volte su Manguccio, chiocchere guardamacchia e cappiglione facettissere a guida gli Plotoni. Rie bravo su una torre sabbietta, repuzza buona e appassa l'organetta. Una compagnetta parecchia alla montagna e gliel'assetta gli cemmeroni chiana. Poi utette per sotto a Vallamiert agli ualloni e agli colli murati. Raddo con una schiarita zavaretta, chiaia con porche, truocchie po' alla fine pure gli commenti da Montecasino. Sapevano però che quella vista così bella si era fatta trista. Avevano bonti a sparare cannonate e agli uccideri gli occhi agli soldati. Essi sapevano che all'occhio erano qui e tant'ora essi erano a morire. finito da passare la rara cosa erano a partire per sempre tutt'ora. Stoccherano dritto per sotto la coruara poi agli rottoni e tutto ne ripara. Calerano a ballo per la sedientina rendo conforto alla popolazione pieno di fama, trucchie e malattie tra quattro mesi tra rotte e zuzzarie. in tante capa in coppa alla montagna e va già ripigliata a zicarlina mentre insegna gli oppostano la mina. Alla furcella in crocetta si concetta gli un'antasina annanza, una maglietta. La casa in capa rende una fiscella gli occhi avvasciati e con la rabbia ampietta. E' Luisa Venditelli, guagliongella la cussatella nura, una unnella mezza la neva, le scarpe degli uffrati tutta andasita per frida e cannonata. Non so fotografie, so gli chianti per tutti gli sfollati degli uomini. Un biello giovane, una macanetta a mano senza fucile, senza bomba a mano sempre in sannanza, qualche volta a diretta con un coraggio che non si può ripetere per ripigliargli fattere la guerra e la miglia gioventù accisa in terra. Se stai per noi uomini, un po' tornetti calenne, per la nucia e per la cipagna fino a Venavra, sotto alla montagna ricorso a Anzio e poi alla Normandia per gli oddidei a sparare fotografie. Potevano passare due settimane se si manguccio con una lanterna a mano tenette io a diretta gli uomini che stava a direttare gli uomini. Non la fosse mai fatta, era destino se sfraggelletta l'aria con una mina. quella botta alla povera Zecarlina che stava rendendo con la crocca a mano capendo tutte cose, scelta fuori ma non si vedeva niente per lo scuro. Se struietta chiamava Mangu, Mangu ma se Manguccio non rispondesse più. una buca rossa che si è mai fatta per ammettare quest'ora che si è mai fatta fino alla mattina che si è fatta per ammettare gli uomini non si è fatta per ammettare le cossi e poi un braccio si è fatta per ammettare la stalla una scarpa e qualche straccia. Gli uomini trovarono una balla che si è fatta per ammettare gli uomini alla ripa sotto. A mano a mano ricoglietta l'ossa se Luigi l'ha aiutato a fare una fossa e gli abbagliarono per coppa alla macera facendo scena preta per riqueira. Roppe due mesi sempre alla cannavina uno soldato chiamato Zecarlina portato in un giornale maracano tutto illustrato tutto scritto strano con la foto di capa e con gli scatti richioglietti in Nara 44. Gli uomini cucchiai di luce e le lettere dice grazie a Zeman Gucce amici sconosciuti per un giorno come un caccioneglie sempre intorno nome che pisse se mi ha detto in posa rende gli uomini per la rara cosa. E ci avete ragione che allora sa unirne per sempre in secolore. in Europa mi è tornata a guerra capa tosta povero guaglione verrà nata vota Zeman Gucce doveva aiuta a ricevere attente in Indocina ma non facette a tempo era destino su un petto all'aria pulisse per la mina con la lei che vuole e con gli scatti regliò 25 mai 54. Se muretta a cucì a quarant'anni senza sape come senza sape quando per fuori a Dretta hanno suono e non mandato entra Erno Friedman ritta Robert Capa un figlio giovane una macanetta a mano senza fucile senza bomba a mano senza pisse a Nance che ha che vota a Dretta con il coraggio che non si può ripete per ripagliare le fatte della guerra e la miglia gioventù accisa in terra ma l'erba è l'esta a bugliare il sangue a terra e gli uomini è pronto già a prendere la guerra e gli uomini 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.